Il cadavere di un quarantenne è stato rinvenuto nella notte di sabato nel quartiere Cannelle di Porto Empedocle sotto al cosiddetto Ponte di Ferro. La vittima è Alfonso Spalma, un pastore ma anche cameriere in un noto ristorante di Porto Empedocle. Una morte che al momento risulta essere davvero misteriosa, nel vero senso della parola. La dinamica di quanto accaduto è ancora al vaglio degli investigatori. Gli elementi fino ad ora accertati sono questi. Spalma aveva con sé un fucile, ma fino alla serata di sabato non sono stati visibili evidenti colpi di arma da fuoco sul cadavere. Questo non vuol dire che l'ipotesi non sia da escludere, ma al momento non è accertata e bisognerà attendere il responso del medico legale per sciogliere qualsiasi dubbio. Il quarantenne, secondo le prime informazioni, veniva da una battuta di caccia. Il corpo è stato ritrovato nei pressi di un furgoncino. Sul posto si sono recati i carabinieri del nucleo operativo radiomobile e il magistrato di turno.